Parole per un anno. Che ti possono uccidere ora, come stai? Come te la fai? Si prendi per la testa? Fanno ce ne vanno. Si ricordi con la vostra? E così ci diciamo a tutti gli anni. Parole per un anno. E così ci diciamo a tutti gli anni. Parole per un anno.